No! Popolo! Purtroppo sono desolato. Le regole del torneo sono chiare. Purtroppo devo dichiarare vincente il Cavaliere Nero. Il Cavaliere delle Indie! Alessandro! Una padella. Adesso questo cane turbato dalla furuzia di un ladro di galline. Io voglio che il mio cavaliere abbia diritto a una rivincita. Avvicinatevi, Sir Percival. Una rivincita? Scendi, Mattila. Mio sire, il popolo di Camelot è con voi! Sir Percival! Chi sfidate? Dovrete ricombattere contro Alexander da Dvarka. Volete una rivincita? E il vincitore tra Sir Percival e Alexander da Dvarka sarà il vero vincitore. E non fate i vostri soliti trucchi! Io sono felice. Io sono Bene! Alexander da Dvarka! Sei pronto a sfidare Sir Percival il gallese? Sì, Sir Percival il gallese! Il nostro popolo è pronto a glorificarvi! Per Dvarka! Ma sempre che il popolo di Camelot sia abbastanza caldo! E quindi che si dia inizio al combattimento! Vai Alexander! Non c'è nessuno che tifi per Sir Alexander da Dvarka? Camelot, da quell'altra parte vi stanno bagnando il naso! Alex! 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 Sarà strisciato e sarà messo alla gogna in pubblica piazza! Dai Alex! Dai, forza! Prendi la spada! Ma insomma, siete un cavaliere! È una cravatta! Dai Alex! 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 Stiamo scendendo, Certo! Anche lui! Non può! Sì, non lo fai. Teniamo a fare, io te lo dico. Vai Alex! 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 Forza! Dopo però andiamo a prendere il mio
vinto Sir Mordred? No! Non è possibile! No! No! Posso quindi... A mio avviso, Geoffrey, hanno vinto entrambi! È stato arrestato? Bene, ha vinto! Il mio cavaliere! Con le sue sole forze, con la sua energia, la sua potenza! E ora, bambini, se volete, potrete anche voi partecipare al regno di Camelot con delle prove. Ogni prova vi vedrà